La grande sfida tra Mirella Bagliana e Gianluca Posocco. Siamo qui, siamo in attesa, in dolce attesa, mettiamola così. Dolce o trepidante? Sì. Dolce e trepidante. Altra curiosità, se dovesse succedere qualcosa stasera, il sindaco è sempre Toni Miato. Oddio, no. penso proprio no. Sì. Cioè, il sindaco comunque lavora fino all'ultimo momento perché ha un matrimonio adesso da fare. Essendoci così poca affluenza, c'è un numero veramente ridottissimo e quindi la partita si gioca su una manciata di voti, su un condominio mi verrebbe da dire. Addirittura su un condominio? Sì? Cioè, se è grande, sì. I dati che stanno arrivando rispecchiano quello che avevo in testa. È stata una campagna elettorale intensa, 2 mesi intensi. E sono sereno e comunque vada, complimenti a tutti. Se volete abbiamo anche un'immagine direttamente sulla porta del municipio per il matrimonio. Ecco, abbiamo la possibilità di seguire anche l'uscita degli sposi. Non so se tu hai ricordi, ma vedere il centro-sinistra unito alle elezioni e il centrodestra diviso, no, io sinceramente nella mia memoria non ho tanti ricordi. Scusate un attimo, scusate. Allora, queste sono le immagini che ci arrivano in diretta dalla sede di Mirella Bagliana. Stanno partendo i festeggiamenti, adesso Marco Dus, non so. L'ironia della sorte che mi costringe a vedere questa cosa qui della TV, non poter essere là. Però ancora non capisco, ma credo insomma che in questo momento dobbiamo sicuramente essere felici e mi viene in mente un film, speriamo che sia femmina, lo dico anche per Vittorio. Questa te l'hai ripreparata però? Assolutamente no, lo sai che sono poliedrico. Intanto le immagini ci mostrano una Mirella Bagliana che brinda. Effettivamente devo ancora realizzare, ma sembra insomma che dai dati siamo in vantaggio e quindi molto probabilmente riusciremo ad andare al governo della città. Sono le 16 in questo momento, quindi abbiamo il nuovo sindaco di Vittorio Veneto. Sì, complimenti a Mirella Bagliana, una signora. Sono contento che per la prima volta ci sia una donna come sindaco del comune di Vittorio Veneto. Diamo il microfono a Mirella, facciamo l'inquadratura, perfetto. Ti sento basso ancora. Cercherò di urlare, Mirella. Grazie, scusa Federico, qua c'è una... Troppa festa. Allora, le prime parole per la tenda TV del nuovo sindaco di Vittorio Veneto, Mirella Bagliana. Allora, com'è? Sì, allora guarda, io vorrei ringraziare tutti i cittadini di Vittorio Veneto, quelli che si sono recati alle urne a prescindere dal voto che hanno espresso. E buon lavoro a Mirella, che da oggi è anche la mia sindaca. Abbiamo fatto un lavoro grandissimo, questa vittoria è merito di tutti noi uniti assieme. Ci ricolleghiamo con Alessandro, vai Alessandro. Sì, siete stati un po' crudeli perché avete fatto vedere a Gianluca Posocco i festeggiamenti di Mirella, ovviamente è una battuta anche perché lui è uno sportivo. Se oggi mi chiedeste rifaresti tutte le scelte, io vi direi sì. Effettivamente ha vinto il centro-sinistra, qualche errore sicuramente c'è stato, io non ne faccio mistero, lo ritengo un suicidio politico. Non stiamo andando incontro a una contravvenzione da parte... non so, qua bisognerebbe chiedere alla polizia locale. Ecco. Cioè, ci sarà sicuramente da lavorare sulle piste ciclabili. Quindi un augurio alla neoeletta sindaco e di buona fortuna, giustamente, perché adesso è il sindaco di tutti. Giovanni Zorzi, segretario del PD provinciale. Direi un risultato più che meritato, visto lo sforzo che hanno messo in campo Mirella e tutta la sua squadra, compreso ovviamente i nostri del Partito Democratico. L'entusiasmo diciamo è stato caratteristico di tutta la nostra campagna elettorale e in questo momento è veramente a livelli esponenziali. E la vista del municipio, tu che lo hai già frequentato, adesso che ne avrai le chiavi, che impressione ti fa? Allora, chi mi conosce sa che mi assumo
tantissima responsabilità in questo, infatti io sto festeggiando ma con un senso anche di responsabilità. Ecco. Federico. C'è i tuoi fan personali. Qua il mio Mentana vittoriese è fantastico. No, Mentana noi ci fa un baffo. Ascolta. È un livello 100 volte sopra. Sì. Bravo Federico, complimenti. Tienilo lì, intervistalo, lui non mi sente, ma intervistalo. Sta per avvicinarsi. Ecco che sta arrivando Mirella col sindaco uscente. Abbiamo visto l'abbraccio sincero tra il sindaco in carica ancora per questa sera, Antonia Miatto, e la sindaco che da domani mattina farà il giuramento. Ormai sindaco che sale le scale del municipio, questo è il classico momento favorito anche questo è pure il prosecco che ci fa la doccia. Vedete, se ci pensate, i sogni, quando ci si sveglia, possono diventare realtà oppure incubi. Non posso far altro che ringraziarti e perdonarti anche se sei andata in onda su altre reti, insomma. Ecco. Sono venuti al seggio, il prossimo, fra 5 anni verrà anche la tenda TV. Sicuramente ci sarà una forte trasformazione nella minoranza rispetto a quella che è l'attuale minoranza. Vedremo l'ingresso di Fratelli d'Italia per la prima volta in Consiglio Comunale. E come avete visto la partita della Spagna-Italia c'è stato un autogol, probabilmente anche in qualche partito è accaduto questo. Tra l'altro ho sentito mezz'ora fa la Giorgia, mi ha detto di salutare Vittorio, di salutare la Bagliana che è la prima donna che diventa sindaco qua a Vittorio, come la prima donna che abbiamo come Presidente del Consiglio. Vittorio, l'Italia, viva l'Italia sempre! Bene, viva l'Italia allora! Ecco, speriamo che sia di buon auspicio anche per la partita di stasera. E intanto abbiamo sentito. Esatto, vai. Oggi, mezz'ora fa, ha parlato a Giorgia Meloni, va bene. Allora siamo a posto, dai. Esatto, allora Giulio, torniamo sulla terra. Ok, intanto abbiamo delle presenze che entrano anche in studio. Allora, svegliamo. Dai, allora, ecco, facciamo tutte le cose in onda. Occhio che non ci siedi. Abbiamo che in realtà stiamo... carica batterie. Allora, presto uno io. Svegliamo i nostri telespettatori. Gianluca Posocco era venuto qui in cerca del suo caricabatterie del telefono. È stato sequestrato. È stato sequestrato. Vedo un altro. Scusa Alessandro. Vedo il saluto di Mirella Bagliana e l'abbraccio anche nel nostro secondo collegamento con Gianluca Posocco. Diamo il benvenuto qui in studio a Mirella Bagliana e ci complimentiamo anche dal vivo con lei perché Mirella è il nuovo sindaco di Vittorio Veneto. Benvenuta e bentrovata. Grazie Federico, grazie agli amici di Tenda TV, saluto tutti i cittadini di Vittorio Veneto e io penso che candidarsi al comune a sindaco o a sindaca del comune di Vittorio Veneto è una cosa che uno se la sente dentro, ma la deve vivere con tanta serietà, responsabilità, però anche serenità. Mirella, mi segui e ti mando un abbraccio virtuale. Vabbè, vi siete abbracciati 50 volte, non occorre che glielo fai qui a 1 metro. Sono contento per te, ciao Mirella! Vittorio Veneto sta per cambiare, Mirella è qui, senti il vento girare sotto le ruote, piste ciclabili, accendi e note. Mirella guida il cambiamento con cultura e rispetto dell'ambiente. Alessandro, ti abbiamo visto un po' ingessato sulla musichetta di Mirella Bagliana. Sai cos'è? Mi veniva da ridere perché vedevo questi bravi giovani qui un po' imbarazzati e gli altri che non avevano coraggio di mettersi di qua della telecamera che ballavano. Allora, bravi a loro e meno agli altri. Allora, Mirella è qui, senti il vento girare sotto le ruote, piste ciclabili, accendi e note. Mirella guida il cambiamento con cultura e rispetto dell'ambiente. Allora, il più lanciato mi sembra Giulio D'Antoni e mi pare bene, insomma, come... No, vi salutiamo sul serio, adesso vi lasciamo andare a festeggiare. Grazie, ovviamente, grazie a tutti. Si chiude qui questo capitolo
della città che vorrei, con le elezioni 2024 che hanno sancito la vittoria di Mirella Bagliana. Grazie ancora a tutti voi per averci seguito. Appuntamento alla prossima.